mister oladin questo mondo è qui per te e capirai che sono io sono grande amico tuo grande amico tuo sono il vero amico tuo vero amico tuo non c'è altro amico come me il nostro amore è come una rossa rossa rossissimo e di una spina un poco lunghissima come la salsa colpa mi d'oro io chi sono io chi sono io sono il guardiano delle anime perdute io sono il potentissimo simpaticissimo intristruttibilissimo muscio sono foccoso eh i miei antenati hanno mandato una lucertola per aiutarmi ehi drago drago non faccio quelle cose con la lingua intimidadatorio imponente certo sono formato viaggio per tua convenienza se fosse a grandezza naturale la tua mucca qui avrebbe un infarto accuccia carolina hello babaghena tu le bella con la papaya